Mi chiamo Graziano Frigo e insieme ad Andrea Rigoni gestisco la società agricola Bisele dal 2015. Ci troviamo nell'altopiano di Asiago dei Sette Comuni, precisamente a Canove di Roana, in provincia di Vicenza. Abbiamo scelto di chiamare la società agricola Bisele perché siamo legati alle tradizioni del posto. Qui infatti un tempo abitavano i cimbri e infatti Bisele è una parola cimbra che deriva da bisa, che vuol dire prato, e quindi Bisele vuol dire praticello. L'azienda si trova in un promontorio dove nelle parti esterne abbiamo le due valli, la Valle Valdassa e la Valle del Gelpac. Noi siamo un isolotto tra le due valli contornate da 41 ettari di bosco ed è l'azienda ideale per fare il biologico. L'azienda è suddivisa in ortaggi, abbiamo degli ortaggi estivi e degli ortaggi invernali. Abbiamo introdotto anche dei piccoli frutti, abbiamo il lampone, abbiamo la fragola. Poi abbiamo inserito le galline ovaiole, abbiamo un allevamento di 500 galline. Nel corso degli anni siamo diventati anche fattoria didattica e abbiamo anche degli asinelli che ci servono proprio per il contatto con i bambini. In azienda abbiamo anche il lampone. Come tipologia abbiamo un lampone rifiorente e suddiviso in 3 varietà diverse, precoci, medi e tardivi. Questo perché ci consente un raccolto diluito e non mirato in pochi giorni. Il nostro valore aggiunto del lampone è proprio perché nasce in un'azienda a 1000 metri e soprattutto nasce e cresce e le radici si sviluppano a terra, quindi mangiano dalla terra. Non è scontato, il frutto ne risente e la dolcezza e il profumo che ha il lampone è dovuto anche alla nostra terra. Qui alla Biofattoria Bisele sono presenti 3 percorsi tematici. Un percorso è B come biologico, un altro B come bosco e il terzo B come benessere animale. Facciamo dei laboratori e delle attività esperienziali e sensoriali su queste 3 tematiche e tutto ha come sfondo un'educazione alla sostenibilità e all'educazione ambientale. Questo è un luogo che si presta molto bene per questo tipo di attività, dato che qui le scelte che l'uomo ha fatto nel passato sono ben visibili e qui si vede anche invece come il biologico e quindi il metodo di agricoltura biologica ha un impatto veramente positivo sull'ambiente. Se venite a trovarci qui alla Biofattoria Bisele in una giornata d'estate potete essere accolti dal canto degli ululoni in amore e questi piccoli rospetti con le pupille a cuore sono presenti di fianco al luppoletto e questo è possibile solo grazie al metodo di coltivazione biologico.